Pirelli presenta una pagina del calcio italiano. Gentili ascoltatori, buonasera. È Niccolò Carosio che vi parla. Stadio Comunale di Firenze, 27 aprile 1947. L'Italia gioca la sua terza partita del dopoguerra. La prima l'ha pareggiata a Zurigo con la Svizzera. Nella seconda ha vinto con l'Austria a Milano. Avversari degli azzurri, oggi ancora gli elvetici. Per la prima volta gli italiani schierano 9 calciatori del Grande Torino, più 2 juventini. Sentimenti Quarto, Ballarini e Maroso, Grezzar, Parole e Castigliano, Menti, Loic, Gabetto, Mazzola e Ferrari secondo. Partiti, l'Italia è subito all'attacco. Ballabio esce sui piedi di Ferraris. Dodicesimo, tiro di Menti, traversa. Ballabio respinge, Mazzola al volo, gol. Italia 1, Svizzera 0. Calcio d'angolo per la Svizzera. Amadò tocca per Fatton, gran tiro, rete. Siamo ancora in parità. Loic è onnipresente e trascina i compagni verso la rete di Ballabio. 35esimo, cross di Ferraris, testa di Loic, gol. Bellissimo, bravo Loic. 2-1 quindi alla fine del primo tempo. Gli italiani appaiono nettamente superiori. Il Torino è oggi la nostra nazionale. Ripresa. Grezzar tenta la conclusione. Recupera Mazzola. Bel servizio per Menti. Tiro, rete. Italia 3, Svizzera 1. Ora dominiamo. Punizione per l'Italia. Batte lo specialista Menti. Gol. Gran bel tiro. Lancio per Amadò. Parola lo sgambetta. L'austriaco Beck assegna il rigore. Batte Bocchè. Rete. Italia 4, Svizzera 2. Scende Maillard, tiro, sentimenti salva, Loic, traversa, ah peccato, 43esimo, tiro di Menti, Ballabio non trattiene, gol, il terzo di Menti, il quinto per l'Italia. Per gli azzurri tutti e per Pozzo una bella soddisfazione. Una pagina del calcio italiano, presentata da Pirelli. Cinturato Pirelli, un pneumatico per la vostra sicurezza. Con qualunque tipo di macchina, con qualunque tipo di strada, cinturato Pirelli è flessibile, robusto, sicuro. Severissimi collaudi in laboratorio. Su strada, su pista, garantiscono al vostro cinturato Pirelli una sicurezza assoluta, in rettilineo, in curva, sul bagnato. Cinturato è solo Pirelli.